Bel mezzo del matrimonio. Che cosa? Flor! Signor Massimo, qui andiamo sempre peggio. Cacciarla era già molto, ma picchiarla è davvero troppo. Signor giudice, questa è follia pura. Io non l'ho picchiata. Anzi, sa quello che ci ha fatto Delfina? Ha messo del sonnifero nella torta di compleanno di Flor. Ma si rende conto? È pazzesco. Non deve fidarsi più di lei. Ma signor Calderon, per favore, non si aspetterà che io le creda. Senta, adesso o lei si calma o sarò costretto a mandarla via. No, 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 no. Senta, io davvero non riesco a credere che lei mi ritenga capace di picchiare Delfina. Io non l'ho mai picchiata. Non alzerei mai un dito su una donna. Non ne sarei capace. Guardi, io non voglio entrare nelle vostre questioni familiari, ma le ricordo che la signora Delfina è il tutore dei ragazzi e tornerà a vivere in questa casa. E non mi obblighi a prendere misure più severe, eh? Speriamo che non mi resti il segno. Come ho potuto farmi questo? Oh! La serva e il principe. Che illusi tutti e due. Questo era il vestito che ti saresti... Oh, scusa se ho interrotto il matrimonio. Non riesco a credere che siate così ingenui. Davvero, io non mi arrendo mai. Non mi fermerò finché non ti vedrò strisciare a terra, hai capito? Sì, ho capito. Come? Ho capito che tu... Che ce l'hai con me che mi odi. Forse perché papà non ti ha voluto bene come avresti voluto. E so anche che è stato molto male perché non ha potuto volere bene neanche a me. Diciamo che non si è potuto occupare di nessuna delle due come avrebbe voluto. Ma non è affatto colpa nostra. Non è colpa mia se mia madre si è innamorata di tuo padre, né tantomeno il contrario. So che questo ti fa stare male, ma così... Così ti rovini la vita. Io posso aiutarti, sono disposta ad andare d'accordo. Provaci anche tu. Non riesco a credere alla quantità di sciocchezze che hai appena detto. Sei pessima nel convincere la gente. Io e te saremo sempre nemiche. E non ti azzardare a nominare mio padre invano, è chiaro? Tu e i tuoi pargoletti amorosi avete i minuti contati. È partito il conto alla rovescia, sorellastra! Io ci ho provato. Bene, mi sembra tutto allora. Perché la vita è così amara? Perché due sorelle sono costrette a litigare ogni santo giorno? Ma perché, signor giudice? Perché? Insomma, non ci posso credere. Io non ci credo. Non lo so. Ma quello che so per certo è che... Lei resterà in questa casa. La signora Delfina è il tutore. Spero che la tratterete come tale, va bene? Grazie. Dovere, con permesso. Sì, grazie. Vergognati. Qualcuno ha un bel problema. Oh. Amore, calmati, non serve a niente arrabbiarsi, no, dai. No, è perfida sul serio, tu non sai cosa le farei. Non le faresti niente, tu non sei così. Perdonami, non ci ho visto più, sai. Tranquillo, ti capisco perfettamente. Sai, meglio se rimandiamo il viaggio. Devi restare vicino alla tua famiglia ora. Dai, torniamo dentro. Per fortuna che ci sei tu. Lo so. Franco, ti devo parlare. Cosa vuoi? Beh, io vado in casa. Mi chiami tu? Sì. E tu non me lo far arrabbiare. Ciao. Ciao. Allora? Perdonami, Franco, per averti mentito. Ah, sì? E perché? Sono giorni che devo dirti una cosa, ma non trovo certo le parole. Certo, me ne ero accorto. Allora, dilla e basta. Sono qui apposta. Voglio chiederti scusa per avertelo tenuto nascosto. E voglio che tu sappia che sono tuo amico e ti voglio Aspetta, bene, Franco. Ma che fai? Mi stai facendo impazzire. Non capisco niente. Va bene, te lo dico. Dimmelo, basta, per favore. Un paio di giorni fa, non so bene come, ma ho scoperto che vi hanno ingannato, te e Nicholas. Cioè? Il DNA. Faccia. No, aspetta, lasciami finire. Nicholas è un Fritzenwalder. I gemelli sono Lautaro e Nicholas.
tu no. Tu sei stato adottato, Frank. A ver che se siente quando no se siente nada. Te vaciaste de palabras, se murieron las mañanas. Corazón ametrallado por las balas de tu ausencia. Si el jazmín ya no da flor, si en la casa no entra el sol, desangelado me quedo. Una historia que es tu historia, una risa que es tu risa, el amor que nos envuelve y la misma canción. Es el sueño que me espera, una espera que se sueña, para todos una fiesta y para vos mi corazón. Cuando llega Floricienta, dormiti, tra poco su Boeing.